Oh, pardon. Cercavo Carlo Ludovico, ho promesso di ballare il cotillon con lui. Non ha più importanza. Vieni qua. Lasciati guardare. Sì, zia. Beh, alta non sei davvero. No, purtroppo no, ma è un difetto di famiglia. Mamma non è certo alta. E tu nemmeno. Innanzitutto vorrei pregarti di non rivolgerti a me con il tu. Ma tu sei mia zia, no? Franz Josef è mio figlio e mi dà anche lui del lei. Va bene, come vuoi. Pardon, come vuole. Mi sembra una tale sciocchezza. Volevo dire, così strano. Dovrai abituarti a parecchie cose qui. Alla corte austriaca regna un rigido cerimoniale. Il più rigido cerimoniale di corte spagnolo che a tutti i costi deve essere da noi preservato. Questo è un mio desiderio. E lo è anche dell'imperatore. Che lingue conosci, oltre il tedesco? Inglese e francese. Appunto. Ungherese, boemo, croato. Non lo parli affatto. Perché dovrei? Perché Franz Josef mi ha detto che ti ama. E che ti vuole condurre all'altare. Già, ma io gli ho detto... Ti prego di non interrompermi e rispondi alle mie domande. Voglio sapere se anche tu lo ami. La prego, non me lo chieda. Io voglio una risposta e la voglio subito. Sì, lo amo. Anzi, lo amo molto. Ma gli ho detto chiaramente che io... Ho saputo che passi molte ore a cavallo ogni giorno. Io non sono contraria, perché mantiene il personale. Ma tutto come un grano salis. Devi pensare alla tua salute. I tuoi denti sono molto sporchi. Devi pulirli meglio. Io me li pulisco sempre, infatti sono molto bianchi. Anche questi tuoi modi da maschiaccio dovrai abbandonarli. E dovrai completamente cambiare la tua vita se vorrai diventare imperatrice d'Austria. Ma io non voglio affatto diventare imperatrice. Ma devi essere felice se puoi diventarlo. Sono sempre stata molto felice a casa mia. Forse molto più felice di tutti voi qui. Io non ho alcuna intenzione di cambiare la mia vita. Io voglio essere libera, non voglio costrizioni. Che razza di discorsi stai facendo, figlia mia? Sono parole che mio padre mi ha sempre dette. La verità e la libertà sono il suo Vangelo. Non abbiamo per il momento più nulla da dirci. Sì, sì, dove stai correndo? Torno a casa. Proprio adesso che comincia il cotillon, che ho aspettato tanto. Hai ragione, ma non me la sento proprio di ballare. Non ci penso nemmeno a lasciarti andare adesso. Io pretendo il mio ballo. Anche se io ti supplico. Maestà, le rose rosse. Permesso. Grazie. Sofia, il nostro sogno si avvera finalmente. Sei in errore, cara sorella. Errore, guarda, sta offrendo le sue rose a Nenè. Cara Sissi, permettimi, prego, di offrirti il tuo fiore preferito. Che cosa può voler dire? Che la piccola Nenè non sarà la sua fidanzata. Cara Nenè, ti avevo pregata di concedermi il cotillon. Ti prego ora di autorizzarmi a ballarlo invece con Sissi. La mia promessa. Si è fidanzato con Sissi? Già. Evviva! La futura sovrana imperatrice d'Austria! Evviva! Evviva! Evviva!